Primo giorno a Bali, cad'è il fratello di Cadu, grande cad'è, bus driver è river perché eccesso di casa non è eccesso ecco nostra carro, un po' molto tropicale, cad'è se lava casa bonita, con la saponita, grande cad'è guarda che cazzo bonita, senza avonato tutto asia che non raffiniamo, asia che non raffiniamo a dire che non raffiniamo, a dire che non raffiniamo